Signori e signori, benvenuti a Limone sul Garda, un applauso! Sono lieto di annunciare il nostro primo evento a Limone sul Garda, il Ferrari Club Milano, in collaborazione con la Gold Star Communication, presenta Miss Ferrari 2012, finalissima nazionale! Buonasera, buonasera a tutti quanti, benvenuti alla finalissima del concorso nazionale di Miss Ferrari 2012, come tutti voi sapete questa serata è dedicata al simbolo dell'eccellenza italiana, a Ferrari, come si fa a continuare senza una bellissima compagna di viaggi? Signori e signori, Millie! Buonasera a tutti, ciao Limone! Vorrei fare un benvenuto, un saluto al sindaco del comune di Limone sul Garda e a tutte le autorità presenti. Faccio presente che siamo assistiti inoltre dalla gentile signora Sabine, che tradurrà per il pubblico straniero. Bene, parliamo del concorso. Come tutti voi saprete, una gara di bellezza comporta una fascia. Miss Ferrari 2012 ne ha ben sei. Continuiamo allora le fasce che si contenderanno le ragazze, sono Miss Ferrari Club Milano, Miss Pole Position, Miss Lago di Garda, Miss Limone sul Garda, Miss Mille Miglia, Miss Ferrari 2012. Faccio presente che siamo assistiti inoltre dalla gentile signora Sabine, che tradurrà per il pubblico straniero. Bene, parliamo di un corso. Allora, qui abbiamo una giuria tecnica composta da eccellenti membri. Abbiamo Lediana Lozzi, conduttrice di Televeneto. Ferruccio Aldo Longo, produttore televisivo e cinematografico. Ionel Elena, ex modella. Risatti Maria Teresa, commerciante. Il vice sindaco di Limone, Gasparinetti Franca. Michael Berggren, direttore generale della Svarkov e Indola Italia. Abbiamo il sindaco, Risatti Chico. Mascadri Giampiero, del Ferrari Club Milano. E lui, il presidente di giuria, Enzo Dell'Orto. Prego Enzo, sali sul canto. Buonasera a tutti i limonesi. Come posso dire? I limonesi, è la prima volta che lo dico. Speriamo di continuare in futuro. Soprattutto voglio ringraziare la persona del suo sindaco, di questo stupendo, così, chiamarlo paese, mi viene brutto. Di limone sul Garda. E devo dirle grazie io personalmente. E voglio veramente un applauso per il suo consenso a questa serata. Una buona serata e grazie a tutti. Voglio dire qui ai presentatori, ricordiamoci, da ringraziare soprattutto tutti gli sponsor che hanno contribuito a questa serata. Grazie a voi e buon lavoro. Grazie, dottor Dell'Orto. La vincitrice di Miss Ferrari, 2012, avrà l'occasione di recitare in un vero film cinematografico, il nuovo film del regista John Real, Midway, che è in preparazione proprio in questi giorni. Allora, vuoi dire da dove arrivi? Che cosa ci cambia? Sì, io sono di origine siciliana, però la mia madrelingua è l'inglese, sono nata in Inghilterra. Perfetto. La tua canzone? Allora, la mia canzone è Simply the Best, Tine Tene, un brano conosciuto, molto conosciuto. I hope you enjoy it. Signori, buon ascolto! Buon ascolto. Grazie. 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 Mi sembra che abbia talento la ragazza, d'altronde le origini italiane non mettono mai. Possiamo dare inizio al primo defilé delle candidate come prima uscita in abito casual. Quindi entrino le Miss. Grazie. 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 Baby, your fire is lighting me up The way that you move, boy, is reason enough That I'd love to make love to you, baby Okay, okay, okay Success is here, and she don't play I'm ready for it, oh, throw it my way Heart's torn and I doubt you can save it It's okay, it's been like that's awesome, baby Thoughts deep, scuba My mind's free, opposite of Cuba Take me for my money and my fame Papa, don't try, see right through ya Four lawsuits, one year Two down, two to go Fame, expensive, yeah Good thing, I know I was built for the war I was built to be all yours Abuelitas are rebels, my mothers are fighters Diazegi and my sisters are writers I'm all yours tonight Got a feeling that I can't deny Everything about you gets me high Girl, I want this far to rest in my life And celebrate tonight And together we gon' touch the sky Everything about you gets me high Girl, I want this far to rest in my life From all yours Girl, I want this far to rest in my life From all yours Say it ain't so You're reading every thought in my mind Lady, lady So damn beautiful That I could just stare at you all night All night, yeah, yeah Girl, they miss you Dale veterana que tu sabes Más de la cuenta No te hagas Teach me, baby I better, yes Freak me, baby Yes, yes I'm freaky, baby I'ma make sure that your bitch feels peachy, baby No bullshit, bros I like my women Sexy, classy, sexy Powerful, yes They love to get a little nasty This ain't a game, you'll see You can put the blame on me Dale muñequita Ahora ahí And let it rain over me My body don't lie Mine, mine, mine Let it rain over me I'm rising so high Out of my mind So let it rain over me Ay, ay, ay Ay, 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 ay Let it rain over me Ay, ay, ay Ay, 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 ay Let it rain over me My feelings a new million And always a new rock I lands a new majority Y ya, tú sabes Next step, la casa blanca No hay carro, nos vamos en base Mami, you know the dream A new rock Amor, Ivey I amened over me No-neamet ok Oh, yeah I even heard I amened over me That's what I drink All the way Thank you A new rock With all you ever knew I say the sky By your love Is coming So the world is round and round With all you ever knew I say the sky By your love Is coming By your love Is all you can If every man is true Do I believe The sky above Is coming You Every Every Remember those walls I built Well baby they're tumbling down And they didn't even put up a fight They didn't even make the sound I found a way to let you in But I never really had a doubt Standing in the light of your halo I got my angel now It's like I've been awakened Every rule I had you breaking Like the air And I'm in focus And he's doing That's the light of your halo And he's coming And he's coming Girl I'm in Division You're going And I'm in Grazie per la visione Grazie per la visione